Distacco. Un'ultima stella si inclina dietro il lontano monte. Il volto pallido rivela l'insonnia e le mani si stringono a dolere. Si vela lo sguardo e si incrina per un nodo di lacrime che non si scioglie. Sono intorno l'ore brevi, giorni d'amore, a salutarci. Invano si invoca il pensiero che un giorno ancora esulteremo per il ritorno. Un faticoso sorriso ripropone conforto, ma le mani inutilmente si tendono a trattenere l'aurora e l'aprirsi del giorno. Inoltriamoci ancora. Gli sguardi nascono crudi e leggeri, come le foglie, ora venute lungo le vie dei rami. Cortei di bianche nuvole rivelano nel cielo le scie degli alti venti. Lenti velieri sciolgono gli ormeggi, aprono l'ali sul mare azzurro. Mentre con passi liberati noi percorriamo il solco umido d'erba nuova, da acerbi seni, lontana fanciulla, fuggente, esile corsa, lieti sguardi richiama. Torna dagli spazi stellari la stagione latina, la grande estate. Piangono le solitudini. Abbrividisce il vento di gennaio, anche a frangenti d'onda, sulla mia solitudine. Ch'io non lamenti questo pane amaro. È solo il sasso e il mare, solo la foglia estiva sul ramo che le nutre in numeri. Vibra nell'aria e la voce con l'altra lo fa stormire. Tale nella chiesa il mormorio di preghiere, ove ognuna parla sola con Dio. Piangono le solitudini e canto ne viene e spazio e il ritmo dell'eclittica. Le nubi non attendono. Le nubi non attendono. Per l'aria continue vanno, forse spensierate, o forse solo perché non hanno cuore. Non un volto da cercare, una voce, un nome da chiamare, all'incontro degli occhi e delle mani, quando affanna l'istante a troppa gioia e come abbaglia che il sospeso silenzio è più d'un grido. Le nubi non lo sanno, trasognate son forse. Non le invidio, non la loro libertà, bianca e inutile. Oh cara questa mia attesa e l'ansia della prossima, ormai sorgente aurora. E ne doloro, e godo, e nutro una clemenza altera. Scorda saggezza. Scorda saggezza la sua bocca grave, se a te s'accosta e tu lieve sorridi, quasi ritrosa e argutamente. Allora aria sottile e al tocco leggero ti sfiora il roseo collo e con soavi dita solleva il velo dal tuo seno, scioglie la bianca spalla, ti circonda i fianchi e le labbra cerca. Oh, il cielo, come si esalta di luce! Non altro maggiore, mai, infinito o grande il trionfo, né ardente spazio il mare. Nostro cielo, quanto a noi i gesti della vita intensa, i suoi paesi di sole, gli accesi orizzonti, le nubi, i venti, quanto numerosi ormai, quanta ora per noi certa ricchezza, dove la memoria volge gloriosa dell'ore ineffabili. Quanti giorni splendenti, solo nostri, solo noi, in prati intensi della luce. Quanti felici stupori potresti tu numerare. Uno, così dirai,
Uno è il gran cielo donde altero è il cuore. Una è la luce, che specchi molteplici e forme a noi ricrea, e immagini avviva e ricorrenti suoni a che s'accrescano richiami a gioia e desiderio. Adorni insieme ad una stessa ora, perfetta. Altissimo volo. Nel cielo dell'aperta mattina una rondine vidi, altissima volare. Si separò da me, terrestre, l'anima al sommo di quel volo, e nella solitudine, liberata, ebbi improvviso, come svelarsi d'inattesa luce, l'acuto sentimento dello spazio. Ora cupa di notte. Ora cupa di notte. Fluida densità della tenebra preme il vano dell'insonne finestra. Uno ad uno tacquero, sommersi, gli ultimi suoni vivi. Solo l'oscurità profonda vibra sonora a un vasto, ansimante trascorrere di vento. Teme una misteriosa presenza, il curvarsi invisibile dei rami. Nel notturno silenzio passa potenza senza forma, perenne impulso vivo, un atto solo è il creato, e l'ignota voce dell'ombra è sorella dell'ansito che trascorre sul mare e del ritmico tornar dell'onda contro gli scogli. D'acque e di tenebre uguale respiro. Frammenti di un ordine. Forma, canto, certezza e pazienza. Pazienza nell'inventare, intendere. Spazio intrecciato dal tempo, può essere. Oppure tempo, coscienza di spazio. E non so dire che siano parole, rivelazione, contemplazione, angeli, e ancora architetture, e amore, e gioia, armonia senza suono, e cerchi, cielo, non so, parole ma non dette o chieste, parole immagini e parole idea, liberamente venute, e pur turgide d'essere, sono nell'animo, e attendono in spazio e luce. Frammenti di un ordine e non rovine, poiché stanno chiari, sicuri del domani, quando il cuore conoscerà la sua liberazione.